Omaggio a Pasolini A Pierpaolo Pasolini Si diradano le nuvole con la passione che restituisce la bellezza del creato. Nulla è immobile, tutto ha un respiro incessante. Anche il corpo morto col tempo si dissolve o si eleva nel ricordo. Le parole, le interminabili visioni, l'anfiteatro della vita che non ostacola il male e precipita. Le confessioni, i segreti, tutto ha un divenire, una cerva contestazione o la richiesta di un miracolo. Ferma il paesaggio ciò che convive, la periferia del pensiero che ci crolla addosso, Ora, in ogni istante. Sono altri i volti sudici, altre le braccia vigorose a chiedere pietà al cielo. Cambiano i nomi, l'idioma che non riconosciamo. Resta tutto identico negli occhi. A queste nuvole che si deformano umane, sappiamo solo chiedere ancora un segno di perdono. Resta tutto identico.